scendo destro in sinistra 4 meno lunga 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 la fa paura lunga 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 oh Ale mi raccomando eh cervello 5 4 3 2 1 vai accenno destro in sinistra 4 meno lunga lunga 4 meno lunga lunga 40 accenno destro 30 suddosso destra 5 5 molla per destra lunga in sinistra 4 stralunga in sinistra 4 in destra 4 meno vai 4 meno vai 100 sinistra 4 in destra 4 stralunga in sinistra 4 in sinistra 4 meno meno in destra 3 meno accenno sinistro lungo chiude in destra 3 3 3 in sinistra 3 subito a destra 3 vai questa vedi 70 accenno sinistro 40 vedi questa è un senso in sinistra destra 3 accenno sinistro destra 3 diventa 2 chiude al rosso 2 chiude al rosso qua dentro e giù dentro e giù buono 30 sinistra 4 meno 2 tempi sporca sporca bravo convinto su dosso 150 per accenno destro e in accenno sinistro in sinistra 4 meno 4 meno falla scorrere bene per destra 4 diventa destra 3 4 diventa destra 3 qui in destra frena subito tornate sinistro destra frena subito tornate sinistro bravo accenno sinistro lungo lungo al bilirosso non questo frena tornate destro quello là tornate destro per destra e in sinistra per destra e in sinistra e in destra 3 2 tempi anche dopo in sinistra 4 meno meno lunga 4 meno meno lunga per destra 4 aiaiaia per destra 4 in sinistra 4 sconnessa sinistra non mi calma frena tornate sinistro per destra 4 per sinistra 3 in destra 3 sinistra 3 3 in destra 3 scelto sconnessi attenzione buca apre apre vai buca sinistra 4 meno buca qua sinistra 4 meno in destra in accenno sinistro e in destra 5 accenno sinistro pieno in destra 5 in sinistra 4 diventa destra 3 meno si sinistra 4 diventa 3 meno si buono dentro dentro per destra 200 a re il sinistra 3 stacca bene qua giù buono 40 su ponte per destra 3 destra 3 questa occhio 40 accenno sinistro 70 attenzione salto doppio su ponte in destra salto doppio su ponte in destra non esagerare le mani sullo sterzo 150 in sinistra 5 sale lunga 5 sale lunga 100 vai apre giù per sinistra 3 lunga 3 eh 3 lunga in destra 4 vai si poco 3 4 vai si poco tra dentro dentro 100 sinistra 4 in accenno destro 4 a anche meno questa sinistra 4 sporca dentro cenno destro stai largo e pini frena destra 3 chiudi chiudi occhio alla traiettoria qui là e poi chiude dentro in sinistra 3 in sinistra 4 4 questa per destra 4 in sinistra 4 sporca 4 in sinistra 4 per destra 4 vai per sinistra 4 2 tempi dentro dentro bravo per destra e sinistra 3 3 eh questa sporca dentro dentro mamma mia è bua in destra 3 sale sporca non è sporca in pela destra in sinistra 3 meno chiude 3 meno chiude dentro mono per destra 4 2 tempi lontani chiude 4 2 tempi lontani chiude questo è 1 e questo è 2 per accenno destro lungo in sinistra è largo sinistra 3 vai in destra 4 attenzione chiude no non tagliare eh qui non tagliare non tagliare chiude no in sinistra 40 destra 4 in sinistra diventa tornante destro in sinistra diventa tornante destro buono buono 20 20 accenno destro in accenno sinistro in sinistra 2 attenzione chiude è quella che poi stringe in destra stretta in destra stretta 50 sinistra 4 o meno 4 o meno in destra qui stringe la carreggiata in destra suddosso 4 o meno in destra suddosso in sinistra 4 4 anche meno 4 anche meno pedare in sinistra 2 in destra 3 in destra 3 in sinistra 4 diventa 3 subito tornante destro chiude diventa 3 qua subito tornante destro chiude buono 30 destra 2 lunga in sinistra 2 2 lunga in sinistra 2 dentro dentro in sinistra 2 in destra 3 meno meno si dopo falla bene questa in sinistra 3 meno 3 meno meno si dopo in sinistra 3 meno falla bene diglio boia sinistra 3 meno per su ponte destra 2 in tornante sinistro tornante sinistro dai siamo in fondo dai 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 in tornante destro chiude buono dai apre vai in tornante sinistro chiude buono stacca bene buono per destra tornante destro chiude buono buono in sinistra e destra subito tornante sinistro chiude 30 in posta tornante destro 50 in posta tornante destro 50 tornante sinistro lassù stacca bene troppo vai vai per destra lunga in sinistra per sinistra 3 meno chiude in sinistra per sinistra 3 meno chiude 3 meno chiude per accenno destro al muro rosso destra 3 attenzione stringe subito tornante destro destra 3 attenzione stringe subito tornante destro buono qui buono per sinistra lunga in sinistra lunga in sinistra 4 150 4 giù 150 ai birri ai birri ai birri lì destra 3 meno per sinistra 4 bravo bravo sinistra 4 50 tornante sinistro apre vai tornante sinistro apre vai 100 apre questo vai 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 giù giù buono bravo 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 bravo